Al bar, in Italia. Come ordinare? Ripeti, dopo di me? Vorrei un cappuccino, per favore. May I have a cappuccino, please? Vorrei un cappuccino, per favore. Vorrei un latte macchiato, grazie. I would like a latte, please. Latte macchiato. Latte. Latte macchiato. Latte. Vorrei un cornetto, per favore. I would like a croissant. Vorrei un cornetto vuoto, per favore. I would like a plain croissant. Vorrei un cornetto vuoto, per favore. Vorrei un cornetto con la marmellata, grazie. I would like a jam croissant, thank you. Marmellata. Vorrei un cornetto con la marmellata, grazie. Posso avere un cornetto con la marmellata, grazie. Posso avere un cornetto alla crema, per favore? May I have a custard croissant, thank you. Posso avere un cornetto alla crema, per favore? Vorrei un cornetto alla crema, vorrei un cornetto alla marmellata, vorrei un cornetto al cioccolato. BOMBOLONE. Vorrei un BOMBOLONE. Vorrei due caffè per i miei genitori, grazie. May I have two coffees for my parents, please? Vorrei due caffè per i miei genitori, grazie. Posso avere lo zucchero, grazie. May I have some sugar, please? Posso avere lo zucchero, grazie. Vorrei un succo d'arancia. Arancia o arancio. Vorrei un panino. Vorrei un panino al prosciutto cotto. Vorrei un panino al salame. Vorrei un panino alla mortadella. Vorrei un panino vegetariano. Vorrei un tramezzino. Tramezzino. Vorrei ordinare al tavolo, grazie. I would like to order a table. Vorrei ordinare al tavolo, grazie. Vorrei ordinare al tavolo fuori, grazie. Vorrei ordinare al tavolo fuori, grazie. Vorrei il conto, per favore. The bill, please. Vorrei il conto, per favore. Pago in contanti. I would like to pay with cash. Pago in contanti. Vorrei pagare con la carta, grazie. I would like to pay with my card. Vorrei pagare con la carta, grazie. Pagare con la carta, grazie. Ripetiamo. Vorrei un cappuccino. Vorrei un cornetto. Vorrei un panino. Vorrei un tramezzino. Vorrei un succo d'arancia. Vorrei un caffè. Vorrei lo zucchero. Vorrei lo zucchero. Vorrei lo zucchero. Vorrei ordinare al tavolo fuori. Vorrei il conto. Vorrei pagare in contanti. Vorrei pagare con la carta. Espressioni utili. Espressioni utili. Senza zucchero. Senza glutine. Senza lattosio. Senza uova. Ciao. Ci vediamo al bar. Ciao. Ciao. Ciao.